E' stato trovato 500 euro a terra Siamo quasi alla fine, siamo quasi alla fine Ehi, non si abbandona mai il campo di battaglia Attenzione, è arrivato anche l'amico mio Il cavanile che sta dietro, un pizzicotto sotto la coscia Il cavanile che sta morti, vai Pizzicotto, vai Alicotri, la risposta, vai Pizzicotto sotto la coscia, un altro Un altro Alicotri, si passeggia, si passeggia normalmente All'usore santo menna Signori siamo quasi alla chiusura, mi raccomando Approfittatene Cavanile passi, vai Volate avanti, volate avanti E' capace che un cappa di una più giovane All'usore madre domini La femenina ci muovono All'usore santo menna La femenina ci muovono All'usore madre domini E' ci pazziato A lusso della madre domini A lusso della santo menna ci pazziato A lusso della santo menna ci pazziato A lusso della santo menna ci pazziato E a lusso della ballata Facci una ballata Amore, amore Vai che siamo alla fine, ultimo batticulo Sono le ore Sono le ore e mezzanotte Sono le ore e ventiquattro Ma è proprio il tuo ballata Ma è ballata per chi viene da lontano È un piccolo paesino della provincia di Avellino Che sta quasi vicino alla Puglia Da poco vi mandiamo con la Puglia La Puglia, vai Tutti a cerchio, vai Ci prepariamo per l'ultimo batticulo E ci vediamo alla prossima, cari signori È stato bello anche se è durato poco Seguiteci su Facebook Ci sono sempre le ripeste di Tonino Di Mattia Che ringraziamo Benvenuto direttamente da Calabrito Ringraziamo il gruppo Con la quadriglia, batticulo di Caposele Inventi no と Grazie a tutti